Questa stanza. Peccato. Oh, guarda che porta comunque. E qua erano proprio le stanze dei... non so di chi. Erano stanze queste? Mi sa di sì. Degli alunni? Ma va, dei preti, insegnanti. Ah sì? Non ci credo. Sì, aveva il bagno dentro. Sì, erano. Guarda qua. Ascensore. 107 centimetri di televisore avevano. Porco Dio. Sì, qua era la zona dei... Era proprio la zona dei salesiani questa, da... Sì. Erano delle vere e proprie stanze. Sì. Ho sentito anch'io. Sbattere. Una porta, qualcosa. Ah, una macchina fuori. No. Era dentro.